Eder. Mech. Pallister. In una delle tante versioni Sebastiano ha detto che Liliana si sarà sicuramente uccisa, questo perché forse non stava bene di testa. Potrebbe non essere escluso, queste sono tutte illazioni. Il concetto, tornando indietro, è uno. Io vorrei che una persona, un qualcuno, un chi che sia, mi possa spiegare come una Liliana trovata dove è stata trovata in quelle condizioni il 5 di gennaio, scomparsa il 14 dicembre, 20 e rotti giorni, 21-2, com'è che era intatta, non solo. Lei dove cavolo si è suicidata? Cioè, chi prende per i fondelli qualcuno? Lei, uno che si suicida, in quel momento, quando è morto, appena morto, è uno straccio, è morto, punto e basta. Dopodiché, chi è che l'ha vestita? Era vestita puntualmente. Chi è che l'ha portata là? Lei dopo morta si è messa lì? Non può essersi ammazzata lei, suicidata in quel punto dove è stata trovata, perché i cinghiali l'avrebbero divorata in 2 notti. Era pieno di cinghiali allora quel posto. Oggi non ce n'è più uno, perché in quel posto siamo passati, io stesso, 50 volte, ma non meno di 5-10 mila persone. I cinghiali se ne sono scappati, ma abbiamo trovato gli escrementi del cinghiale e gli scavi che fanno con le zanne a 1 metro, dico 1 metro, da dove Liliana è stata trovata. 1 metro, al di qua della rete, è stato ripreso tutto il tracciato di escrementi di cinghiali e non avrà portato là qualcuno. E anche le tracce delle ricerche di tuberi, ora dici che il cinghiale fa con le zanne, sono stati filmati. Allora questo dimostra che lì pullulava di cinghiali. Io stesso i primi tempi che andavamo là li ho sentiti grugnire. Sebastiano Visentini è uno dei più grandi utilizzatori di GoPro del mondo, ha avuto la 7, poi ha comprato anche la 9. È uno che, come lui è esperto di dati, sa che i metadati non vanno toccati perché in un esame della polizia postale sarebbe facilmente riscontrabile ogni manipolazione. Se ben ricordo, anni fa, perché ormai questa storia dura da più di 3 anni, Sergio, fratello di Liliana, aveva detto che Sebastiano era venuto in casa da lui con una GoPro precedente, mi sembra che vada a numeri, questa dovrebbe essere la numero 9, lui aveva la numero 7, in realtà sono uguali come funzionamento, la 9 è più potente e basta. E lui un anno prima chiedeva a Sergio lumi sul come usarla, per cui non era completamente, almeno questo mi sembra di ricordare, se la memoria non mi inganna. Di questo caso non è stato sequestrato dalla polizia, dalla questura, dalla pretura, niente. Doveva essere sequestrato tutto, tutto quello che c'entrava con la morte di Liliana doveva essere sequestrato. Non è stato sequestrato niente, non solo. Tutte le cose che Sebastiano ha detto a sua discolpa, nel senso a sua difesa, non sono state verificate. Prima fra tutte il suo intervento in aiuto del figlio. Ma vogliamo parlare seriamente o no? Lui è andato a soccorrere un figlio che era rimasto fermo con la macchina in un burone, in un punto preciso della statale 55 che porta a Gorizia. Ebbene, lui ha fatto vedere quel posto in un suo intervento, in una sua foto. Quel posto si trova a 1 chilometro di Amiano e anche meno, e a 1 chilometro da Doberdò del Lago, dove abita mio fratello, e io ci sono passato decine, per non dire centinaia di volte. Da molto tempo sento dire che Serpin non è sincero perché non ha mai ammesso che il fratello abita vicino dove avviene l'episodio della macchina di Pier Giorgio che resta in panne. Oggi Serpin ha fatto un passo in più e ha ammesso e detto questa cosa. Andando a trovare mio fratello che ci abita da 40 anni, per capirci. Andate a vedere quel posto, se volete vi posso mandare le foto, dove
nessuna macchina, neanche una 500, può rimanere impaltanata. Io non mi considero tecnicamente talmente, avanzato come conoscenza per poter mettere lingua, mi astengo veramente. Però di quello che ho sentito, pur essendo cose di 3 anni fa, ricordo benissimo. Sì, parli sempre della GoPro. E una di queste era questa era una seconda GoPro per Sebastiano. La prima gemella, ma di inferiore come potenza, mi sembra era la 7, questa è la 9, se non erro, anche a numeri. È vero che l'utilizzo delle due action cam è praticamente identico, la differenza sta sostanzialmente nella risoluzione che ad ogni modello cresce. Parlate con Sergio, chiamate Sergio, fratello di Liliana, che gli ha dato le primissime, cioè le hanno in qualche maniera inizializzata assieme. Lui ancora da sempre, da subito, una settimana dopo andava in cerca di donnine in Austria, tanto gli dispiaceva della morte della moglie. Ma dove siamo? Ma quale barzelletta raccontiamo? Lui è stato bravissimo nel recitare, sicuramente, ma nel recitare io sono convinto che lui della nostra storia sapeva tutto, o perché qualcosa gli ha raccontato lei o perché la spiava. Intanto, tutto, lui sapeva tutto. Quando è scappata fuori la notizia da parte di lei che voleva abbandonare casa, quella è la sua fine. Questo è il concetto. E io non voglio incolpare Sebastiano. Questo è una cooperativa, una associazione a delinquere. Non è una persona sola e forse neanche solo 2 che sono intervenute in questo caso. E la procura sarà opportuno che ricerchi in questo senso. Questo è. Non dimenticare, in polizia, in questura, la sparizione di Liliana è stata data a mezzanotte del giorno 14, cioè alle 11:30 hanno accompagnato Sebastiano Ecolo e a mezzanotte. Io l'ho saputo a 00:30. La mattina alle 9 ero in questura, sono rimasto 3 ore a raccontare tutta la nostra storia. La mattina dopo, anziché starmene zitto sperando di rimanere semisconosciuto, io ho messo in piatto tutto quello che fra noi era successo. Tutto. Non ultimo, purtroppo, il fatto che io non lo sapevo ancora, nessuno lo sapeva ancora. Io speravo che Liliana potesse essere ancora nascosta, viva, indifferente, ma non in quelle condizioni in cui purtroppo era. Ecco, invece la realtà dopo è stata molto più cruda, ma io prima di tutti ho dichiarato tutto quello che oggi stesso ripeto per l'ennesima volta, che noi dovevamo convivere dal 19 dicembre in poi. Questo è il concetto. Allora, Sebastiano, io non discuto sul suo stato d'animo, eccetera, ma lui sapeva, e infatti per fortuna io me la sono cavata andando in polizia a raccontare la mia storia, se no l'intento probabilmente di quella che io considero perfino premeditazione era che io dovevo risultare il colpevole e non potrà non uscire. Io sono estremamente convinto che qualcuno, perché ripeto, questo è una, chiamiamola pure associazione a delinquere, c'è più di una persona implicata, almeno un paio o 3 o più, cioè, facendo ricerche non si può non trovare un cavillo. E allora non hai paura che possano far fuori anche te? Sì, potrei anche averla, ma non mi interessa un cavolo, la mia vita è finita con Lilli. Ora come ora vivo esclusivamente per vendicarla. Vendicarla vuol dire trovare tutti i colpevoli, fargli fare la fine che si meritano. Punto. E questo glielo devo, glielo prometto. Potrò morire durante, ma non mi ferma neanche Belzebù. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.